Euro Winners Cup, dal 23 al 29 maggio lo spettacolo del beach soccer ritorna a Catania. 30 nazioni da tutta Europa, 32 squadre maschili e per la prima volta 16 stupende squadre femminili. La vincente sfida per conquistare la Coppa dei Campioni. Vivilo da protagonista, acquista il tuo abbonamento in prima fila a partire da 18 euro ed avrai in omaggio la sacca special edition con maglia, portachiavi, laccetto e cappellino. Dal 23 al 29 maggio, Euro Winners Cup, Lido Azzurro, Playa Catania, ingresso libero. Presenta Oscar Coti, bilheteria su bookingshow.it